ecco la abilità ecco la abilità oltre quel cavallo e a scendere so tutto questo qui sotto esatto i trepi uno due tre e quattro e il pinoli in fondo e il pinoli in fondo sono il pinoli là can i kick it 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 davvero spettacolare veramente bellezza della costiera anfitana che frank presenza mi può mettere in evidenza con la sua storia con la sua storia couldn't drag me away going to the chapel and we're gonna get married M-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m! Grazie a tutti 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 1, 2, 3 Grazie a tutti Grazie a tutti